Ehi, salve, come sta? Bene, bene. Vieni a l'hotel... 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 Cosa vuoi oggi? Io vorrei... Vorrei un Campari Sprizz Hai 5 euro l'hotel Hai 5 euro l'hotel per la benzina Cosa vuoi? Campari Sprizz Non ho 5 euro per la benzina Campari Sprizz Grazie Sì, questa è una buonetta omaggio Non la vedo se poi Cosa vuoi? Campari spritz. Campari spritz. Abbiamo il Nesquik. Grazie. Poi abbiamo un biperon. Grazie. Ah, buongiorno. Non ho cinque minuti. Menù di terra, di mare, di aria. Non ho cinque minuti per parlare di Nostra Signora. Cosa vuole ancora? Campari spritz. Ok, ecco, un salto a fare. Cosa vuoi? Campari spritz. Menù di terra, di mare, di aria. Io la dico. Fai una parola al suo posto. Fai una parola al suo posto. Vedi, vedi, richiedeci un campari spritz di verda. Caffè. Abbiamo lavato. Ecco il suo campari spritz. Grazie. Grazie. Dammi, ci finta di boccia. Possiamo aprire un meno di terra e di mare. Oh, grazie. Il nostro menù. Questo è il nostro menù. E' un po' che l'ha messo. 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 Cosa vuole? Cosa vuole, ma lei, di nuovo? Io, io, spritz. Campari spritz. Hai dato il chiasco questo campari spritz. Ok, aspetta, vedo subito. Ciao, oh, cameriere, mi può dare? Lui è un po' tirato in testa. Cosa vuole? Campari spritz. Grazie. Senti, devi guardare questo, devi prendere questo. Ti vedo il tuo campari spritz. Grazie. Ti chiamo. Bello, dottore, prezzo. Sì, te l'ho visto. Buonasera. E lui è un po' girato del cazzo. A volte è la mattina di spritz, ma guarda. Cosa vuole, ma lei che è un uomo al minore. Campari spritz. Sì, ma che tanto l'abbiamo. Sì, sotto il bambino. Ciao, quel bambino. Cosa vuole? Campari spritz. Campari spritz. Sì, ciao. Noi ne abbiamo una bustina di zucchero zero calorie. Ci sono neanche un grammo dentro. Tieni. Ma non so. E' buon lavoro. Nel campari? Campari? Che è il campari? Ma lei va a fare il suo lavoro. 25 euro per la bustina. E' il pari stesso. Io lavoro per il mare, per la terra. Voglio campari. Facciamo il barissimo.